Questi sono dei ghani che si stanno inculando Ma molto stranamente Da dietro Bellissimo C'è una cosa incredibile C'è una cosa che si stia Nasi, nasi, vedi che era C'è una cosa che si stia E' un po' di più Ma che sono? Che schifo fa schifo Mamma mia Grazie per la visione